Così, sembra un muratore, sembra il ziotto rinocchiere che quando faceva i muri aperti. E' la sposa, all'indietro. Sei più serio. Hai lasciato questo gore, di daria, di daria, di daria. E' un giro, di daria, di daria. Fai, vivi. Ho il gore, il suore, sei stato l'ultimo amore, che rimai non ti muo saranno per me. Ciò mi tagliare un giro... una sera al bar tropical stefani zaina cosa ci racconti? che canzone conosci? una canzone la conosci per forza che sarà che sarà che sarà e che è quella? prima le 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 saranno ma non te la ricordi nemmeno? che canzone con il Dino che non c'è schieno c'è giù di Dino Petitio Matile Mari Petitio Matile Mari chè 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 oh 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 non ci stai ripetendo, basta, basta ci vogliamo la prossima ciao, ciao GBC GBC ciao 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 chi è quello che state preferito quello quello degli U2, ma chi? buona vox fai un cincino è per Stefano urra cosa stai bevendo? La birra? urra Gampiero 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 Gampiero